sono la terza figlia, no? La mia famiglia, perché giustamente famiglie numerose, anzi tre figlie, sono pochi. Però quale fate questa? E la terza figlia si sa che, cioè tu, il primo figlio è il figlio dell'amore. E il terzo non lo voleva per capo caldo. L'acqua è bianca, il secondo con l'acqua normale, il terzo si lava se piove. Il primo figlio lo allatti, che fa scherzo, guarda. Il secondo il biberon, il terzo la ciotola. E il primo figlio, tutte le sere leggi una favola. Per farla commentare per forza tutte le sere. C'era una volta Biancaneve. Ti vai uscito pure da Biancaneve? Che viveva in un bellissimo castello. Al terzo figlio? Secondo me. Biancaneve muore. D'acqua quando ero piccola io, era una carenza d'acqua diversa da quella che c'è, cioè, la che io parlo della carenza d'acqua quella degli anni 70, cioè adesso è peggio, è bravo. Allora, quando ero piccola c'era questa, quindi che faceva la mamma giustamente? Ci faceva il bagno una volta alla settimana, la domenica sera, domenica pomeriggio, tardi, a tutte e tre nella stessa acqua, naturalmente io essendo la terza figlia. Io non mi facevo il bagno, mi facevo i fanghi. Niente, infatti mia madre ha detto, mamma, devo andare in Svizzera, voglio raccontare un po' della mia... Ma io com'ero da piccola? Ah, tua sorella era di una bella... Sì, mamma, non ho capito, ma io, com'è? Figurati dei vicini per vedere tua sorella. Si facevano sei piani di scala a piedi. Ma ho capito, ma io da piccola, ti ricordi che sono nata pure io. Com'è? No, non ci somigliamo, tua sorella. I vicini mi venivano a vedere, no, oggi con tutte quelle scale. Cioè, il rapporto era proprio diverso, capito? Ma quando eravamo piccoli noi facevamo... Il terzo figlio è quello a cui gli altri due dicono tu non sei figlia di mamma, sei stata adottata. Vabbè, cioè, mi ricordo quanto hanno portato. E dove vanno adesso? In Africa, con questo sei mamma. Africa del Nord. Allora andavo da mia madre per cercare consolazione. Che hai detto? Non ho capito niente. C'è stato, i tuoi fratelli sono due cretini. Ma c'è... Due cretini. Gioia, non è vero che non somiglia a nessuno. Tua sorella somiglia a me. Tuo fratello somiglia a papà.